Ogni volta trema quando prendiamo la macchina. Abbiamo messo il nailo, il vetro perfetto. Tira via il nailo e tira via tutto. Oh, basta, basta. Si, buttami la neve dentro. Tipo a quei cani vuoi fare qualunque cosa, non si gireranno mai come questo. Non so se vi faccio andare in un'altra parte. Non so se vi faccio vedere la mia casa. Non so se vi faccio vedere la mia casa in mezzo agli altri. ah ecco qua il famoso monumento sono tutti i norvegesi che vengono a sciare qua è una colonna infinta di norvegesi e di là mica c'hanno i piatti sbitta, sbitta facciamo vedere le foto sbitte anche se mi stanno un po' sul cazzo stiamo andando a Scorpi io vorrei andare a Tromsø si andiamo stamattina a mezz'oretta andiamo a Tromsø io farei la pazzia per quanto domani non dobbiamo lavorare vedi neanche certo dai su a tutto gas gasp mamwa mamma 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 per favore Come mi hai rovinato la giornata Ma che bello, non è nascosto qui Norvegia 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 Quando devi fare questa domanda Ehi, stai calmo Questa è un'auto Guarda che trovo in toccino Si Mi lagomiamo un po' La strada è tutta piena blocchi di ghiaccio La strada è tutta piena blocchi di ghiaccio Corso Corso Sono lì Ci perdiamo se lo vediamo E vai, diventa buio Venta buio Ma per certo E anche Vabbè ce li farei Sto facendo sci Questa è la numerica del Rebis Vex Questa è la prima Questa è la prima Questa è la prima Questa è la prima Lugana svedese Abbiamo parcheggiato quel camper Ti ricordi? Questa è la prima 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 Buongiorno Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Perché hanno buttato meglio, vedi? Le strade sono più belle. Sono più belle le strade qua, come mai? Sono più belle le strade. Sono più belle le strade sono più belle le strade. Adesso è bloccato dalla linea. Sono più belle le strade. Sono più belle le strade. Sono più belle le strade. È un po' più freddo in Italia. È un po' più belle. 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 Grazie a tutti E allora forse dove dici tu? Che bello questo capettino Andiamo sull'OMU Un grado Paghi tu Caffè Luz da Fossi Un buon prezzo Un buon prezzo Un buon prezzo Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì.